Dovrei vedere Joshua. Setaria è d'accordo. Per me era un complimento. Ah, Clive. Mi chiedevo quando... Sono tutti pieni di ferite per nord. Non ho motivo di pensare. Clive, questo lo devi sentire. Saggio, prego. Ricordi quando abbiamo parlato della natura divina? Saggio, prego. Saggio, prego. Saggio, prego. Saggio, prego. Qualcosa non va. Saggio, prego. Saggio, prego. Saggio, prego. Saggio, prego. Saggio, prego. Saggio, prego.